vuoi salire sul palco? ti sta prendendo il burro ti sta prendendo la strizza? non tocchè c'hai paura? vuoi una tequiletta? vuoi una tequiletta? vuoi una tequiletta? buona tequiletta scheda c'è la mia scheda vai bene scheda scheda vai che tocchi a te hai vinto spacca tutto 8 7 deve partire la base 1 1 2 2 2 2 2 2 1 2 2 2 3 2 4 5 6 6